Pace carissimo, ancora noi vogliamo ringraziare il Signore nostro Dio, il Dio vivente, Signore che ci dà la forza sempre di essere con voi. Oggi ancora vogliamo ringraziare il nostro Dio, il Dio che noi sempre lo ringraziamo, il Dio che non cambia mai, sempre lo stesso. Egli è pronto a aiutare coloro che si affidano in Lui. Perciò noi andiamo sempre avanti con il nostro studio, a incoraggiare ciascuno di noi, a mantenere il nostro fede sempre nel Signore. Perché se noi crediamo nel Signore in Gesù, se noi ci mettiamo la nostra fiducia solo in Lui, ci sarà sempre successo nella nostra vita. E perciò noi andiamo sempre avanti con il nostro studio e vi preghiamo di ascoltare, di cercare ancora di più approfondire il studio del Signore, di cercare sempre a mantenere la nostra fede accesa. E se noi facciamo così, la grazia e la pace del Signore sarà sempre con noi. Se noi decidiamo di camminare secondo la sua parola, l'aiuto del Signore sarà sempre con noi. Se noi oggi decidiamo di vivere come il detto Signore, come la voce del nostro Dio vivente, la sua grazia rimanerà sempre con noi e il suo aiuto ci accompagnerà tutti i giorni. Perciò oggi noi andiamo avanti con il nostro studio. Il nostro tema è oggi: Cristo è la nostra pace. La Bibbia ci insegna che Cristo è la nostra pace. Quindi tutti coloro che vogliono la pace, se voi desiderate di avere pace nelle vostre case o nelle famiglie dovunque voi vi trovate, la Bibbia ci insegna che la pace, il vero pace, si trova solo nel Cristo Gesù. Allora, per questo noi vogliamo incoraggiare nel nome di Gesù Cristo. La Bibbia ci insegna tutte le cose che voi volete cominciare, fatelo nel nome di Gesù Cristo. Perché in quel nome lì che voi avete la forza, nel nome di Gesù Cristo che noi camminiamo, questo nome ci dà la vittoria di andare sempre avanti. Coloro che si affidano nel nome di Gesù Cristo, la Bibbia li chiama vincitori di qualunque situazione che si trovano. Perciò nel suo grande nome noi iniziamo il nostro studio, nel nome di Gesù. La Bibbia ci insegna, se noi andiamo a leggere Efesini 2, versetto 13, lì troviamo 13 a 14. Se voi avete la Bibbia, leggiamo insieme. Ma ora in Cristo Gesù, voi che il tempo eravate lontani, siete stati avvicinati per mezzo del sangue di Cristo. Versetto 14. Egli infatti, la Bibbia dice che egli infatti, quindi egli è proprio, egli è esattamente, Cristo è veramente, Cristo è esattamente, egli è proprio la nostra pace. E qui la Bibbia ci insegna che la pace è in Gesù Cristo. Vi ricordate che la Bibbia ci insegna a Matteo 11, versetto 28: venite a me voi tutti che siete stanchi e io vi do riposo. Quindi se noi ci mettiamo d'accordo con il Signore, la pace sarà assicurata. Coloro che si affidano nel Signore, la Bibbia gli insegna e gli incoraggia che la pace sarà assicurata con voi. Qua leggiamo il nostro versetto ancora. Versetto 13, sempre Efesini 2, versetto 13 a 14. Ma ora che noi crediamo in Gesù Cristo, la Bibbia insegna, ma ora in Cristo, in Gesù Cristo, quindi tutto è intorno di Cristo. Perciò abbiamo detto che il nome di Gesù Cristo ci dà la vittoria. Il nome di Gesù Cristo ti porta la guarigione. Nel suo grande nome noi siamo stati chiamati figlioli di Dio. Perché la Bibbia ci insegna, Giovanni 1, versetto 12,
che tutti coloro che hanno accettato chi? In Gesù Cristo, loro sono stati diventati figlioli di Dio. Quindi tutti coloro che sono figlioli di Dio, la pace di Dio rimarrà con loro. Perciò noi siamo figli di Dio e noi sappiamo che la pace del Signore è con noi. Quindi il vero pace si trova nel nome di Gesù Cristo. Voi che cercate pace, la Bibbia ci insegna che la pace si trova in Gesù Cristo. Voi che volete la gioia, la Bibbia vi chiama per dirvi che la gioia si trova nel nome di Gesù Cristo. Voi che volete riposo, riposo si trova nel nome di Gesù Cristo. Quindi qual è? Credendo quello che il Signore ha detto, mettendo la tua fiducia nelle sue parole, la tua pace sarà assicurata. Versetto 14. Egli infatti è la nostra pace, quello che ha fatto dei due uno ha demolito il muro di separazione. Quindi sempre la separazione porta alla distruzione di pace. Dovunque si trova separazione, vuol dire lì non ci sarà pace. Gesù Cristo ha creato in se stesso un solo per far regnare in pace in noi. Perché la Bibbia ci insegna qua, versetto 14, egli infatti è la nostra pace, quello che ha fatto dei due uno. Quindi due popoli, due nazioni a un solo. Quindi due persone a un solo. Lì adesso un solamente, una sola pensiero e un solo spirito. Noi siamo in Gesù Cristo. E la Bibbia insegna qua che la separazione che era lì, la separazione porta sempre discussione e la discussione porta sempre l'accusazione. Dio ha distrutto questo muro e ci hanno messo insieme con lo stesso spirito, con le stesse menti. Perciò la Bibbia insegna Atti che loro erano insieme con lo stesso spirito e le stesse menti e lodava il Signore e predicava e Dio ascoltava la loro voce. Quindi se noi ci mettiamo d'accordo con il Signore, la nostra pace sarà assicurata. Coloro che credono in Gesù Cristo avranno sempre pace. Qua perciò la Bibbia ti insegna, Cristo è la nostra pace. Se noi andiamo avanti a leggere la Bibbia, sempre lo stesso passo di Efesini 15, sempre 2:15, la Bibbia insegna che avendo abolito nella sua carne, quindi Cristo ha abolito nella sua carne la legge che era contro di noi, l'inimicizia che era contro di noi, che ci separava, la Bibbia insegna che ha distrutto quello lì. Quindi per portare pace a noi è stato costato, il suo sangue è stato il prestito per creare pace. Cristo ha versato il suo sangue affinché pace sia a me e te. Il suo sangue noi oggi abbiamo la gioia. Nel suo sangue che è versato noi possiamo avvicinare a Dio Padre. Il suo sangue ci dà la vittoria. Perciò oggi noi vi incoraggiamo che la pace si trova nel nome di Gesù Cristo. Voi che volete pace, venite a Gesù Cristo. Cristo dice, venite a me voi tutti che siete stanchi e io vi darò il riposo. E dopo il riposo la pace sarà in vostro cuore e voi vivrete la vita eterna e voi sarete sempre nella luce. Perché la Bibbia ci insegna che, se noi leggiamo Giovanni 12, versetto 46, che tutti coloro che credono in Lui cammineranno nella luce e coloro che sono nella luce, il tenebre non li può toccare e il maligno non può toccare coloro che credono in Gesù Cristo. Perciò noi vi chiamiamo a credere in Lui, a mettere la vostra fiducia solo nel Signore in Gesù Cristo, camminando tutti i giorni nella Sua parola e la vostra luce risplenderà per sempre, da oggi per sempre. Che il Signore vi benedica, la Sua mano sia con voi e da oggi per sempre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.